20 sinistra 1 per destra 1 50 destri al cancello sinistra 6 50 destra 5 sconnessa attenzione ponte in sinistra 1 40 sinistri in sinistra 6 per piega destra 50 alla rete verde destra 5 per sinistra 5 lunga 100 allo stop destra 1 ballone interno 50 sinistra 6 lunga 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 50 shigan è entrata a destra 2 50 attenzione attenzione destra 5 su sinistra 2 per destra 2 barriera 150 destri al piro sinistra 3 cambio strada 20 sinistra 3 per destra 3 20 sinistra 3 sinistra 6 alle canne sinistra 3 per destra 3 30 sinistra 3 30 sinistra 6 in destra 4 per sinistra 6 50 sinistra 4 meno 20 in destra 4 muro in sinistra 3 sinistra 6 in sinistra 6 al muro sinistra 2 30 sinistra 3 sinistra 2 ponte sinistra 3 destra 3 meno meno piano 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 sinistra 3 vai tieni sinistra per destra 6 ricorda sinistra 3 più attenzione attenzione destra 1 pibio ARDO 3 listra 6 controllo a fine muro shigan è entrata a destra 200 Al cartello Scigane 3 da destra Al palo destra 1 30 destri Per sinistra 6 lunga chiude All'albero destra 5 rail 100 Destra 4 per sinistra 6 200 Al cartello sinistra 2 meno 100 Sinistra 3 Attenzione destra 2 sporca 100 Sinistra 2 chiude 30 Destra 3 150 Al muro destra 2 sporca 20 Sinistra 2 Fine Grande voli 1 1 1 1 2 1 2